Droga tramite internet che arriva per posta, altri 2 arresti tra Licata e Naro. La Salma arresterà Canicattì, la diocesi lancia il guanto della pace, ma sottolinea che si tratta di una gentile concessione, una pace fatta prima della beatificazione. Oggi al via i vaccini per gli over 80, in Sicilia il valore RT più basso d'Italia. Zambuto al lavoro per il nuovo contratto dei dirigenti regionali, in giunta si fa strada il nome di Daniela Baglieri, Michele Sodano cacciato dal Movimento 5 Stelle. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. In apertura ci occupiamo del traffico di droga cosiddetto 3.0, ovvero tramite internet. Altri 2 arresti tra Licata e Naro. Il nostro direttore Arturo Cantella. Sono stati intercettati dai carabinieri di Agrigento altri 2 pacchi di hashish provenienti dalla Spagna. Sono stati 2 gli arresti effettuati tra i comuni di Licata e di Naro. I carabinieri del nucleo operativo e radiomobile della compagnia di Agrigento continuano a seguire le tracce degli acquisti fatti online da parte di giovani. Settimanalmente ormai riescono a intercettare pacchi di stupefacente che dalla Spagna arrivano con corrieri nell'Agrigentino e non solo. A Licata è stato infatti arrestato un 30enne che si è fatto recapitare un pacco con 200 grammi di hashish suddiviso in 4 panetti da 50 grammi. Inizialmente l'uomo a provare a negare che quel pacco fosse stato da lui ordinato, però la perquisizione domiciliare ha permesso di ritrovare un taglierino e un bilancino di precisione. A Naro invece è stato arrestato un 20enne e denunciato l'amico che era in macchina con lui. I 2 attendevano l'arrivo del corriere quando sono stati sorpresi dai carabinieri del Nord, subito dopo aver ritirato il pacco all'interno del quale c'erano ben 100 grammi di hashish suddivisi in 2 panetti da 50 grammi. Entrambi sono stati arrestati e denunciati alla Procura della Repubblica di Agrigento e dovranno rispondere dell'ipotesi di reato di detenzione di sostanze stupefacenti ai fini di spaccio. Salgono così a 7 nel giro di un paio di settimane gli arresti effettuati dai carabinieri del nucleo operativo e radiomobile della compagnia di Agrigento. I militari si sono ormai specializzati nel cercare di arginare questi traffici 3.0 di stupefacenti. La roba in tutti i casi è stata acquistata sia internet ed è stata recapitata con corrieri. Nonostante gli espedienti tecnologici per cercare di restare nell'ombra utilizzati dai giovani che ormai nell'Agrigentino sembrano essere soliti rifornisti in Spagna, i carabinieri dimostrano sistematicamente di essere così in grado di bloccare il canale di rifornimento prescelto. È finita in tragedia l'avventura amorosa fra 2 amanti che si era data appuntamento in un'abitazione di Agrigento per trascorrere qualche ora di intimità. L'uomo, un 50enne sposato, prima dell'incontro avrebbe preso una pillola di Viagra ed è deceduto verosimilmente per un infarto mentre era con l'amante, una 45enne. Quello che avrebbe dovuto essere un momento di piacere seppur proibito, visto che l'uomo era sposato, si è trasformato in una tragedia. Inutile il tentativo di soccorso da parte dei medici dell'ambulanza del 118 che si è precipitata nell'abitazione non appena è stato lanciato l'SOS. Sul posto per ricostruire l'accaduto anche le forze dell'ordine. Le spoglie mortali di Livatino non verranno traslate ad Agrigento, vince Canicattì, l'arcidiocesi fa un passo indietro in vista della cerimonia di beatificazione. Vediamo. L'arcidiocesi di Agrigento, retta dall'arcivescovo e cardinale Francesco Montenegro, ha risolto le diatribe, prevenendone altre. Oggetto del contendere mantenere a Canicattì le spoglie di Rosario Livatino oppure trasferirle ad Agrigento. La stessa arcidiocesi dichiara: le spoglie mortali del servo di Dio giudice Rosario Angelo Livatino, pur rimanendo nella piena e legittima disponibilità dell'arcidiocesi di Agrigento, rimarranno nella cappella del cimitero di Canicattì, ove attualmente sono custodite. Si è pervenuti alla decisione di non presentare alcuna istanza di estumulazione e traslazione. Le parti coinvolte, prosegue l'arcidiocesi, auspicano vivamente che la decisione assunta contribuisca a creare il clima di serenità indispensabile per vivere il tempo della preparazione alla beatificazione.
La cerimonia di beatificazione di Livatino, il giudice ragazzino ucciso nel 1990 a 37 anni dalla mafia della Stidda, si svolgerà domenica 9 maggio 2021 nella cattedrale di Agrigento. La scelta della data non è casuale, è la ricorrenza, 28 anni dopo, dell'anatema contro la mafia lanciato da Giovanni Paolo II ad Agrigento. Lo dico ai responsabili, convertitevi, una volta verrà il giudizio di Dio. E il popolo siciliano che ama e dà la vita non può vivere sotto la pressione di una civiltà della morte. L'ipotesi di spostare la salma ad Agrigento aveva suscitato proteste a Canicattì, con il Consiglio Comunale in testa che all'unanimità nei giorni scorsi aveva ribadito la volontà di non trasferire le spoglie del Beato. All'arcivescovo di Agrigento, il cardinale Francesco Montenegro, furono inviate anche 2 lettere aperte, una dell'Associazione Amici del giudice Rosario Livatino e l'altra sottoscritta da un comitato di concittadini, che hanno esposto le ragioni per le quali la comunità canicattinese si oppone a tale paventata traslazione della salma nella città dei Templi. Oggi la conclusione della vicenda. Una barca carica di migranti si è ribaltata al largo di Lampedusa durante le operazioni di trasbordo delle persone sulle motovedette della Guardia Costiera e della Guardia di Finanza. Al momento sono stati salvati 47 migranti e sono in corso le ricerche di eventuali dispersi. Il naufragio è avvenuto a 15 miglia a sud di Lampedusa. Sono ora in corso le ricerche di eventuali dispersi. Con le motovedette viene impiegato anche un elicottero. Sulla base delle primissime dichiarazioni raccolte dai migranti superstiti, mancherebbero all'appello altri 5 migranti. I racconti dei superstiti vengono però al momento presi con il beneficio del dubbio. La Guardia Costiera di Porto Empedocle ha emesso un'ordinanza con la quale impone l'isolamento fiduciario e la quarantena per tutto l'equipaggio della Open Arms che martedì è approdata nella cittadina dell'Agrigentino, indicata dalle autorità italiane come porto sicuro per lo sbarco dei 146 migranti soccorsi. La nave della ONG, secondo quanto disposto nel provvedimento, dovrà restare ormeggiata al porto. È stata interdetta anche la navigazione, vietata qualunque attività subacquea o di superficie per una distanza di 300 metri dall'imbarcazione. Al via oggi in Sicilia la somministrazione dei vaccini anti-Covid sulla popolazione over 80 fino a tutta la classe 1941. Il nostro direttore Arturo Cantella. Al via oggi la vaccinazione delle persone che hanno più di 80 anni, in arrivo negli hub provinciali. La nostra regione entra così nel pieno della campagna di vaccinazione di massa. In tutte le province siciliane viene fatta da oggi la somministrazione dei vaccini anti-Covid sulla popolazione fino a tutta la classe 1941, che superano gli anni 80. Complessivamente saranno 66 i centri vaccinali coinvolti, a cui andranno ad aggiungersi a partire dal 1 marzo le squadre sanitarie che effettueranno la vaccinazione a domicilio per quei cittadini impossibilitati a raggiungere autonomamente i siti dove si effettuano le inoculazioni. La stima prevista da parte dell'assessorato regionale alla salute è pari a circa 5.000 vaccini al giorno per la sola popolazione che supera gli 80 anni, a cui vanno ovviamente ad aggiungersi le somministrazioni sulle altre categorie che già rientrano nel piano vaccinale modulato secondo le disposizioni nazionali. Già avvenute infatti le forze dell'ordine, i militari, il personale della scuola, delle università, a seguire i servizi di comunità ed essenziali, i cittadini ai quali devono essere somministrata la dose di richiamo. Al momento risultano prenotate 130.000 circa persone appartenenti al target di coloro che superano gli anni 80. La campagna di vaccinazione si avvarrà anche degli hub provinciali in fase di realizzazione nelle varie città capoluogo. Ad Agrigento, oltre che all'ospedale San Giovanni di Dio, è stato allestito un centro presso il Pala Congressi al villaggio Mosè. Intanto il capogruppo del PD Lupo all'Ars afferma come
Il calendario delle vaccinazioni anti-Covid è saturo e le prenotazioni bloccate per migliaia di ultraottantenni, ma il governo Musumeci continua a fare orecchie da mercante. Le prenotazioni bloccate per il capogruppo del PD all'Arso, onorevole Giuseppe Lupo, a pochi giorni dall'avvio della campagna vaccinale, anziani dirottati in strutture sanitarie distanti dal luogo di residenza e difficilmente raggiungibili, continua Lupo, sono il segno tangibile del caos della sanità in Sicilia, per responsabilità dell'assessore, nonostante il generoso impegno del personale sanitario. Mentre non si hanno notizie dell'annunciato accordo tra l'assessorato e i medici di medicina generale che il governo Musumeci sembra volere tenere ai margini dell'organizzazione sanitaria per la lotta al Covid. È scandaloso, conclude Lupo, che a distanza di un anno dall'esplodere della pandemia il governo Musumeci non sia ancora riuscito a organizzare una corretta campagna di vaccinazione. Nella Sicilia, che per la seconda volta conferma l'indice RT più basso d'Italia, i nuovi casi di Covid sono 440 in un giorno su 23.206 tamponi processati e un'incidenza pari all'1,9% in attesa dell'avanzamento del piano vaccinale. Il monitoraggio giornaliero della Protezione Civile Nazionale conferma la Regione all'11° posto nel numero dei nuovi contagi giornalieri. Diminuiscono i ricoveri e aumentano i guariti, ma stando al report settimanale della cabina di regia dell'Istituto Superiore di Sanità dell'isola, resteremo in zona gialla. L'incidenza dei casi è ancora troppo alta per finire in fascia bianca, quella con le restrizioni minori, e in ogni caso bisogna stare per almeno 2 settimane nella stessa fascia di rischio prima di allentare le restrizioni. Resta l'incognita varianti che in tutta Italia sta facendo di nuovo aumentare i casi. Nell'isola, stando all'ultimo aggiornamento della piattaforma nazionale dedicata, sono 53 i casi accertati di mutazione inglese, la maggioranza a Siracusa, e centinaia di campioni presentano un genere mutato alla prima analisi e sono all'esame di 5 laboratori di riferimento regionale per la caccia alle mutazioni. Su richiesta degli avvocati difensori della famiglia di Aldonaro è stata eseguita una seconda autopsia ed anche una TAC tridimensionale, da cui è emerso che più colpi alla testa, e non uno soltanto, hanno provocato la morte del giovane medico di San Cataldo, morto la notte del 14 febbraio 2015 nella discoteca Goa di Palermo. I dettagli nel servizio. E l'esito che la famiglia Naro da anni aveva intuito e poi provato con una perizia di parte. Aldonaro, il medico di 25 anni ucciso in discoteca al Goa la notte di San Valentino del 2015, è morto per più colpi al viso e al collo e non per un solo calcio. Questo è quanto mettono nero su bianco i consulenti Pietrantonio Ricci, Umberto Sabatini e Domenico Laganà, nominati dal GIP Filippo Serio, che ha riaperto le indagini sulla morte del giovane palermitano. Le conclusioni arrivano dopo la riesumazione del cadavere nello scorso settembre e l'esecuzione di una seconda autopsia con la modalità autopsy. Un solo colpo non avrebbe potuto generare una tale emorragia cerebrale e lesioni ossee, scrivono i periti. C'è stato l'incidente probatorio del professor Pietrantonio Ricci, medico legale, che partecipò all'autopsia del giudice Paolo Borsellino e discusse quella del collega Falcone. A processo per omicidio volontario in concorso ci sono Francesco Troia, Gabriele Cittarella, Pietro Covello. Per la morte di Aldonaro nel 2015 era stato arrestato un minorenne, Andrea Balsano, che è già stato scarcerato. La perizia adesso ribalta l'esito dell'autopsia eseguita poche ore dopo l'omicidio da Paolo Procaccianti. Nel Policlinico di Palermo, dicono i familiari di Aldonaro, al contrario di quanto affermato nell'autopsia del 14 febbraio 2015, si legge nell'elaborato, l'azione traumatica non è stata dovuta ad un unico colpo, ma da molteplici colpi contundenti in sequenza rapida sferrati nella regione cranica con caratteristiche di multipolarità. Finalmente emerge dunque un pezzo di verità, affermano i legali della famiglia e gli avvocati Salvatore Falzone e Antonino Falzone. Aldonaro, continuano, è stato ucciso da più colpi, tutti diretti alla testa. Pertanto la volontà omicidiaria degli assassini è evidente. La nostra battaglia non finisce qui, ci aspettiamo importanti sviluppi investigativi. La nuova TAC sul cadavere di Naro rivela per la prima volta importanti informazioni, come per esempio la rottura del setto nasale, una lesione fratturativa
del massiccio facciale, della seconda vertebra cervicale con infiltrazione ematica e l'atroce agonia per gasping con inalazione del sangue sceso nei polmoni. I legali della famiglia avevano anche depositato una consulenza tecnica di parte a firma del medico legale Giuseppe Ragazzi e del neurochirurgo Salvatore Cicero, sostenendo che la vittima fosse morta a causa di lesioni plurime e non a causa del solo calcio attribuito dall'allora minorenne Andrea Balsano. I genitori del medico dicono: non abbiamo mai perso la fiducia nella giustizia, neanche nei momenti più duri o inquietanti. Finalmente questa perizia apre la strada alla verità, riconoscendo lo straordinario lavoro dei nostri consulenti Giuseppe Ragazzi e Salvatore Cicero, ai quali va la nostra gratitudine. Anna Maria Ferrara e il marito aggiungono: certo è assurdo che siano dovuti passare 6 anni e che abbiamo dovuto vivere anche l'atroce esperienza della esumazione del cadavere. Come mai chi ha fatto la prima autopsia ha sostenuto che Aldo è morto per un solo calcio? E perché non ha mai parlato di fratture cervicali? Perché non ha depositato l'attacco di nostro figlio nel fascicolo del pubblico ministero? E com'è possibile che l'attacco sia sparita anche dal Policlinico di Palermo? Questa è una storia maledetta, ma noi ci batteremo con tutte le nostre forze per assicurare alla giustizia gli assassini di nostro figlio. La Corte d'Assise d'Appello di Milano ha emesso la sentenza al processo di secondo grado per l'omicidio dell'imprenditore di Ravanusa Paolo Vivacquo, ucciso con 7 colpi di pistola nell'ufficio della sua impresa a Desio il 14 novembre del 2011. I giudici hanno assolto i presunti mandanti del delitto, Salvino La Rocca e Diego Barba, ed hanno annullato gli ergastoli ai 2 presunti esecutori materiali, escludendone la premeditazione. Si tratta di Antonino Giarratana e Antonino Radaelli, ai quali sono stati inflitti 25 anni ciascuno. Già in primo grado in appello è stata assolta anche Germana Biondo, moglie di Paolo Vivacquo. L'antimafia boccia la gestione dei beni confiscati all'imprenditore di Serra di Falco, Antonello Montante, condannato in primo grado a 14 anni per associazione a delinquere e corruzione. Dedicato un capitolo della corposa relazione della Commissione antimafia dell'Assemblea regionale siciliana presieduta da Claudio Fava. I dettagli nel servizio. Con l'ombra di Antonello Montante, l'antimafia dovrà fare i conti ancora per un po'. Che l'ex Confindustriale, condannato in primo grado a 14 anni per associazione a delinquere e corruzione, sarebbe stato un nome destinato a tornare sulle pagine di cronaca ancora per anni, lo si sapeva sin dal giorno in cui l'inchiesta a suo carico è stata resa nota. E della Commissione antimafia della regione siciliana presieduta da Claudio Fava a dedicargli un capitolo nella lunga relazione dedicata alla gestione dei beni confiscati a Cosa Nostra. Il documento, lungo quasi 200 pagine, esprime conclusioni durissime. È miope e incomprensibile non aver lavorato in questi anni per costruire un autentico circuito della legalità. Che è cosa assai diversa dai protocolli dell'era Montante, si legge. È inconcepibile che ville e casali confiscati definitivamente da lustri siano ancora nella disponibilità dei mafiosi, ai quali erano stati tolti in un imbarazzante rimpallo di responsabilità fra agenzie, amministratori giudiziari, forze dell'ordine, enti locali e prefetture per attivare le procedure di legge al fine di sgomberare quei beni. Tra le storie raccontate dalla Commissione antimafia dell'Assemblea regionale siciliana, su cui oggi torniamo come giorni addietro anticipato, ci sono fatti messi in fila uno dopo l'altro per ricordare che ogni bene confiscato e perduto è una vittoria per la mafia. Così continua ancora la commissione. L'inchiesta dell'organismo politico, durata centinaia di ore, incomincia con la legge pilastro sulla confisca alla Rognoni La Torre, che individua nei patrimoni dei mafiosi una delle leve per scardinare il potere. I numeri parlano chiaro. Secondo dati aggiornati al 31 dicembre 2019 in Sicilia il 50,59% dei beni assegnati non viene utilizzato, e per le aziende va anche peggio. Nel 2014, quando il quadro era, se possibile, ancora di più difficile interpretazione, l'allora ministro dell'Interno e Angelina Alfano
Fu un'idea mia, sottolineava lui stesso, nominare Antonello Montante nel direttivo dell'Agenzia Nazionale per i Beni Sequestrati e Confiscati. Nella gestione di questa agenzia si notava la mancanza di un elemento manageriale, raccontava Alfano 2 anni fa alla Commissione Antimafia. Immaginai di mettere un siciliano, un antimafioso, il responsabile della legalità di Confindustria Nazionale, al tempo stesso uno di comprovata, a quel tempo, competenza manageriale. Quando lo nomino all'Agenzia Nazionale dei Beni Confiscati eravamo all'apice. 6 mesi prima la procura di Caltanissetta aveva avviato l'indagine che poi avrebbe portato nel 2019 alla condanna di Montante. L'accusa formulata dai magistrati, come resa nota all'inizio del 2015 dal giornalista Attilio Bolzoni su La Repubblica, era di concorso esterno in associazione mafiosa. I dubbi della commissione oggi coagulano in qualche domanda. Quella nomina fu solo casualità, il mero risultato di una somma di sviste istituzionali, e per Montante entrare nel direttivo dell'agenzia era davvero solo un'altra medaglia da appendersi al petto, peraltro già sovraccarico di titoli, prebende ed encomi. In altri termini, c'è stato attraverso Montante il tentativo di dar la scalata all'agenzia, alle possibilità di speculazione privata che avrebbe potuto offrire la gestione della più grande holding italiana, proprietaria di 4.000 aziende, di decine di migliaia di beni immobili. Una ipotesi, quest'ultima, che era stato il Confindustriale in persona a delineare. In un'intervista del 2012 al Sole 24 Ore, infatti, Antonello Montante diceva: bisogna portarli a reddito i beni confiscati, e per portarli a reddito bisogna affidarli o venderli ai privati attraverso procedimenti veloci. Nel 2010 Montante aveva costituito Caltanissetta, il cosiddetto tavolo per lo sviluppo del centro Sicilia. All'articolo 4 dello statuto, tra gli scopi sociali di quell'esperimento montantiano, spunta la gestione di beni confiscati, col senno di poi, volendolo proprio considerare necessario, la Rognoni e la Torre andava da un'altra parte. Ma la scalata si arresta a luglio 2015, quando Montante si dimette senza che il ministro che lo aveva messo lì o gli organi dell'agenzia gli avessero chiesto di farlo. Subito al lavoro per il contratto dei dirigenti regionali, il governo Musumeci è impegnato a fondo nella definizione dei documenti finanziari. Il rendiconto 2019 sarà riapprovato dalla Giunta nel più breve tempo possibile. Lo ha detto l'assessore regionale alla funzione pubblica Marco Zambuto, che aggiunge: all'Assemblea regionale siciliana sono già calendarizzati i lavori in commissione per l'approvazione del bilancio di previsione 2021-2023 e la manovra sarà incardinata il 5 marzo in aula. Una volta definiti i documenti contabili, riproporremo il contratto all'esame della Corte dei Conti, corredato di tutti i chiarimenti necessari a confermare la copertura finanziaria. Si tratta, aggiunge Zambuto, di un contratto che colma 16 anni di vuoto e parecchie lacune dal punto di vista giuridico. Una volta applicato, infatti, consentirà di modificare l'attuale obsoleta disciplina che regola il rapporto di lavoro dei dirigenti dell'amministrazione regionale, equiparandola a quella della dirigenza ministeriale, alle quale il nuovo contratto fa riferimento, così come indicato dalle norme vigenti. È quello di Baglieri il nome dell'UDC per sostituire Piero Bon e tirare fuori la giunta Musumeci dall'imbarazzo di aver escluso le donne dal governo. Daniela Baglieri, 53 anni, è ordinaria di Economia e Gestione delle Imprese all'Università di Messina, dove è anche prorettrice con la delega all'innovazione. Siede come componente esterna nel Consiglio di amministrazione dell'Ateneo di Catania. In Sicilia Baglieri è nota principalmente per la guida dell'aeroporto di Fontanarossa. Dopo l'astensione al voto di fiducia al governo Draghi, arriva l'espulsione dal Movimento 5 Stelle del deputato agrigentino Michele Sodana. Ad annunciarlo una nota firmata da Davide Crippa, deputato dei Pentastellati. Su indicazione del capo politico Vito Crimi: dispongo la tua immediata espulsione dal partito, recita il comunicato. A Palermo la Guardia di Finanza del Comando Provinciale, nel corso di un'indagine delegata alla locale procura, ha scoperto 145 soggetti con precedenti condanne per mafia che hanno percepito il reddito di cittadinanza non avendone diritto. Vediamo. Un'operazione significativa, importante, 145 persone poi legate anche in passato a Cosa Nostra che percepivano il reddito di cittadinanza. Come sono nate le indagini?
Sì, si tratta di un progetto investigativo molto importante che abbiamo condotto unitamente alla Procura della Repubblica di Palermo, che ci ha fornito 1400 soggetti condannati per reati mafiosi o comunque con aggravante mafiosa. I militari del gruppo di Palermo hanno poi proceduto ad un riscontro tra gli elenchi nominativi della Procura e i percettori del reddito di cittadinanza, che noi possiamo conoscere attraverso una stretta collaborazione che abbiamo con l'INPS su questo tipo di sussidio. Da questo riscontro abbiamo individuato dei soggetti che o hanno presentato direttamente la domanda di reddito e quindi beneficiari diretti, soggetti mafiosi, ovvero erano parte dei nuclei familiari di cui un componente aveva presentato la domanda per il sussidio. Tra questi nomi spicca quello di Antonino Lauricella, detto Uscinti in Luna, arrestato qualche anno fa. Sì, tra i soggetti figura anche il signore che lei ha citato, che come gli altri si è approfittato con delle dichiarazioni mendaci, truffando lo Stato, di sussidi che sono nati per essere destinati a persone che vivono un disagio economico che soprattutto in questo momento di crisi pandemica è ancora più sentito dai cittadini che non percepiscono redditi sufficienti a garantire la sussistenza. Che segnale arriva da questa operazione? Uno dei segnali che arriva da questa operazione è che ancora una volta la mafia non ha scrupoli, pur di beneficiare di sussidi, come dicevo, destinati a cittadini bisognosi, li sottrae a quest'ultimi appropriandosene indebitamente e andando così ulteriormente ad incidere sulle risorse statali che vengono destinate a contributi, finanziamenti che hanno l'obiettivo di assicurare livelli minimi di vita ai più bisognosi. 145 percettori di reddito di cittadinanza che però non potevano percepirlo anche perché erano legati o sono legati a Cosa Nostra. Sì, un numero molto alto, quello dei soggetti condannati per mafia o comunque per reati associativi o legati o aggravati dalla componente mafiosa, e soprattutto un lavoro certosino che è partito da un'ampia platea, un ampio numero che ha poi determinato attraverso appunto le ricerche del banche dati e la collaborazione con l'INPS, ovviamente sempre sotto il coordinamento della Procura della Repubblica di Palermo, ad determinare quelle che sono poi i nominativi che sono stati raggiunti dal provvedimento. Com'è possibile che un mafioso riesce appunto ad aggirare tutto l'iter per poi ottenere il reddito di cittadinanza? Beh, bisogna pensare che il reddito di cittadinanza, così come altri benefici assistenziali erogati dagli enti locali o dallo Stato, si basa essenzialmente su dati autocertificati, quindi la base è comunque una dichiarazione sostitutiva unica che poi determina l'ISEE, e attraverso questo indice economico di sussistenza e altri parametri si accede poi, qualora sono rispettati, immediatamente al reddito, salvo poi ovviamente controlli da parte anche della Guardia di Finanza. A Petralia Soprana nascerà un orto sociale, terreni comunali affidati ai cittadini. C'è il servizio. Al via a Petralia Soprana l'orto sociale. La Giunta Municipale ha approvato il progetto Coltiviamo Insieme, con il quale intende affidare gratuitamente a cittadini degli appezzamenti di terreni comunali, nei quali poter realizzare dei veri e propri orti. L'idea ha lo scopo di sostenere alcune categorie sociali più deboli, che possano integrare il proprio reddito attraverso l'approvvigionamento diretto di alcune derrate alimentari e allo stesso tempo di riqualificare un'area non utilizzata, di agevolare l'impiego del tempo libero e contestualmente favorire la diffusione e la valorizzazione di un sano stile di vita. L'orto sociale è un progetto ambizioso legato alla sua funzione educativa, civica ed etica, afferma il sindaco Pietro Macaluso. L'orto, nella sua semplicità, non ha mai perso il suo fascino perché esprime il legame con la natura e con i prodotti della terra nell'ottica di uno stile di vita sano, che è uno degli elementi distintivi del nostro borgo più bello d'Italia. Questo progetto è un altro punto del nostro programma elettorale che viene definito. Per la realizzazione dell'orto, afferma il consigliere comunale Damiano Macaluso,
che ha seguito tutto l'iter, abbiamo individuato dei terreni di proprietà comunale in una zona facilmente accessibile, limitrofa al centro storico, servita da una strada comunale carrabile in terra battuta. L'obiettivo, infatti, è anche quello di recuperare e migliorare un'area non utilizzata che ritornerà a vivere. 10 lotti che saranno assegnati gratuitamente a chi ne farà richiesta e secondo delle precise condizioni. Sono a carico dell'amministrazione le lavorazioni principali necessarie per l'attivazione degli orti, e cioè l'aratura e la prima vangatura. Sarà cura dell'assegnatario provvedere alle successive lavorazioni colturali. Naturalmente l'orto non è cedibile, trasmissibile a terzi e non potrà essere in nessun caso acquisibile dall'affidatario. Sull'appezzamento di terreno concesso non potrà essere svolta attività diversa da quella della coltivazione degli ortaggi e non potrà essere effettuata la vendita dei prodotti della coltivazione. Inoltre l'assegnatario dovrà rispettare precise norme definite dal contratto di affidamento ed è sempre responsabile di tutto ciò che avviene nel fondo. Un altro grave lutto ha colpito la famiglia di Roberto Di Mauro, vicepresidente dell'ARSA, Assemblea regionale siciliana, dopo la perdita del fratello Sergio avvenuta il 22 gennaio scorso. A meno di un mese, stanotte è venuta a mancare anche la madre, Concetta a letto, di 86 anni. I funerali si svolgeranno lunedì pomeriggio nella chiesa di San Vito di Agrigento, da dove poi sarà accompagnata al cimitero di Bonamorone. A Roberto Di Mauro e alla sua famiglia le condoglianze di Televideo Agrigento. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco. È stato identificato e denunciato alla Procura della Repubblica di Agrigento l'autore del furto messo a segno lo scorso 16 febbraio all'Istituto Scolastico Luigi Pirandello in via Enna a Lampedusa. Si tratta di un ventenne che dovrà adesso rispondere dell'ipotesi di reato di furto aggravato in concorso. I carabinieri della stazione di Lampedusa, fin dalle ore immediatamente successive al colpo, hanno avviato le indagini per fare chiarezza sull'episodio di microcriminalità, muovendosi alla vecchia maniera, ossia con osservazioni e pedinamenti. Hanno tenuto d'occhio non soltanto il territorio ma anche eventuali sospetti. Ieri per le strade dell'isola è stato sorpreso il giovane mentre sembrava celare qualcosa sotto la felpa. È scattato il controllo mirato e addosso al ventenne i carabinieri hanno trovato uno dei 5 PC portatili che erano stati portati via dalla scuola. Verosimilmente il ventenne stava per consegnarlo a qualcuno. I carabinieri hanno eseguito anche una perquisizione a casa del ventenne, ma gli altri 4 PC non sono stati trovati. Appare scontato che siano stati già rivenduti a qualcuno. Il ragazzo ha ammesso di aver rubato i computer all'Istituto Scolastico Pirandello. Le indagini vanno però ancora avanti anche per stabilire se vi sia un collegamento o meno con il furto messo a segno ai danni della palestra della scuola il 9 febbraio scorso. Sappiamo perché, lo vediamo, perché il sistema delle imprese nella sua articolazione di rappresentanza da tempo ha lanciato un forte grido d'allarme e una rivendicazione affinché arrivino sostanziosi aiuti al sistema delle imprese e anche misure a favore dei lavoratori. I dati relativi al fenomeno del lavoro nero, del lavoro irregolare, non possono essere estrapolati da questa fotografia. Di sicuro possiamo capire che rispetto al trimestre precedente, con riferimento al trimestre dell'anno 2019, ci sono delle variazioni che dipendono anche dalla stagionalità e quindi tutti gli occupati del settore del turismo che non sono stati riassunti, i lavoratori stagionali non sono stati riassunti, quindi al numero che registriamo oggi va sommato quello dei posti di lavoro stagionali che si sono persi per la mancanza di attività nel settore turistico. Parte l'avventura del nuovo governo nazionale, il Premier Draghi ha detto il nostro compito è quello di ricostruire l'Italia. Nella ricostruzione naturalmente c'è l'economia fortemente condizionata e colpita dall'emergenza Covid. Qual è la ricetta? Quello che chiediamo è traguardare immediatamente l'esigenza del sistema delle imprese di avere ristori veri e quindi risorse economiche e poi misure sul fronte della decontribuzione
e del sostegno al lavoro. C'è un blocco dei licenziamenti che forse sarà ulteriormente prorogato, però bisogna pensare che le imprese devono riaprire e devono essere in condizioni di mantenere i livelli occupazionali ante pandemia. Dopodiché speriamo che questo ragionamento corra parallelamente a un'esigenza che è quella di dare una strategia al sistema Paese, alla Regione Sicilia e anche alla nostra realtà. Quindi sperando che la pandemia ce la mettiamo definitivamente alle spalle, bisogna pensare al futuro, e il futuro non può prescindere da investimenti sul tessuto economico che rendano appetibili per nuovi investitori iniziative della nostra articolazione produttiva e imprenditoriale. Nuovo digitale terrestre. Dopo lo switch off del 2012, entro giugno 2022 milioni di italiani dovranno cambiare televisore o dotarsi di un decoder. C'è il servizio. Molti italiani dovranno cambiare nei prossimi mesi la TV o acquistare un decoder. Inizierà infatti a breve la transizione per il nuovo digitale terrestre. La partenza avverrà dal 1 settembre 2021 e la conclusione con lo spegnimento dei segnali con l'attuale standard DVB-T e il passaggio al DVB-T2 è prevista entro il 30 giugno 2022. Chi non possiede un televisore con il nuovo standard dovrà adeguarsi per continuare a ricevere in chiaro il segnale. Acquistare una nuova TV non è sempre facile, in particolare se si cerca la qualità offerta dalle tecnologie. TV OLED sono certo i top della visione, con un'immagine super nitida, colori reali, ma sono anche i TV più costosi del mercato e consumano un po' più di energia. La particolarità dello schermo OLED è che ogni pixel emette luce propria con un ottimo rapporto di contrasto che regala eccellenti angoli di visione e grande qualità dei colori. Tra i modelli più interessanti del rapporto qualità-prezzo vi sono i TV con tecnologia nanocell, che lavorano con un pannello retroilluminato aiutato da nanoparticelle microscopiche integrate all'interno del display frontale, assorbendo le lunghezze d'onda non desiderate ed eliminando le distorsioni dei pannelli LCD normali, garantendo una visione più pura dei colori e un'immagine più realistica. Ci troviamo nel negozio New Wondertech di Sant'Agata di Militello per mostrarvi le nostre offerte sui nuovi televisori con nuove tecnologie, con la nuova frequenza T2, con la nuova frequenza satellitare S2. Ad esempio per ora abbiamo in offerta i nuovi LG con la nuova tecnologia nanocell da 50 pollici e 55, sono Smart TV, sono Android TV, sono in 4K HDR, come dicevo nanocell. Nanocell è la nuova tecnologia che ha fatto l'LG, che va in mezzo tra il comune LED oppure il QLED, che è per ora la migliore tecnologia che c'è sul mercato. Nanocell va a inserirsi fra questi due segmenti, di cui il QLED ha una fascia un po' più alta di prezzo, il LED è un po' più contenuto e questo sta in mezzo, nanocellule che proiettano il video in modo bellissimo e particolare, come si può vedere dalle immagini. Da qui a un anno cambierà il nuovo segnale, come dicevo, è chiamato T2. T2 è il segnale terrestre, la comune antenna. Allora, sul nostro territorio il completamento del passaggio al T2 avverrà entro il 2023. Quindi tutte le televisioni prodotte prima del 2015 dovranno essere o cambiate oppure può essere aggiunto un decoder terrestre con tecnologia T2. Per quanto riguarda invece il satellite, quindi facciamo caso nei paesi di montagna dove non arriva il segnale terrestre, quindi la televisione viene vista attraverso satellite con la parabola, il segnale viene chiamato S2. Questa tecnologia dell'S2 è già in vigore, quindi molti canali già non si vedono più col vecchio segnale, non si vedono più che non siano in HD. Quindi per tutte quelle persone che hanno bisogno del satellite come S2 dovranno essere acquistati dei nuovi decoder satellitari TVSAT con tecnologia S2, sempre se non sono TVSAT acquistati dal 2017 in poi, che se sono in HD sono anche S2. Oppure se il televisore, come avevo spiegato già prima, ha l'ingresso satellitare con un ingresso satellitare S2, possono acquistare la cam con la scheda TVSAT che viene inserita direttamente sul televisore
e così si evita di avere il decoder, di avere 2 telecomandi, si può fare tutto gestito dal telecomando della TV. Premiate le scuole di calcio agrigentine. Carmelo Lentini. Presso l'impianto sportivo La Pinetina di Agrigento sono state premiate le scuole e le società del territorio agrigentino con il riconoscimento ufficiale di Scuola Calcio Elite per la stagione sportiva 2019 e 2020. A consegnare le targhe il classico ed elegante medaglione, che farà sicuramente bella mostra nella sede sociale delle rispettive scuole calcio elite, il coordinatore regionale del settore giovanile e scolastico Stefano Valenti, che nel complimentarsi per l'ottimo lavoro svolto ha invitato le società a continuare con la passione e l'impegno di sempre nell'ambito giovanile. Le società agrigentine premiate sono state il Santa Sofia Licata, l'Atena di Agrigento e il Città di Ribera. Sono intervenuti anche il delegato provinciale di Agrigento Angelo Caramanno e il responsabile provinciale dell'attività di base Ignazio Valenti. Nei prossimi giorni continueranno le premiazioni delle scuole calcio elite delle altre province siciliane. Adesso la cerimonia di consegna degli attestati con l'intervento del coordinatore regionale del settore giovanile scolastico Stefano Valenti e il delegato provinciale di Agrigento Angelo Caramanno. Siamo oggi qua riuniti per fare un atto formale, cioè quello della consegna delle targhe e dei medaglioni alle società, alle scuole di calcio elite riconosciute della nostra provincia, che ricordo, al di là del nome che molte società si identificano come scuole di calcio, le uniche scuole di calcio d'elite riconosciute dalla federazione sono queste che oggi andiamo a premiare per la stagione sportiva. Questa è per la stagione sportiva 2019-20 e che sono già riproposte per la stagione sportiva 2021 e sono la società Santa Sofia di Cata, la società Città di Ribera, la società Atena di Agrigento. Con molta soddisfazione devo dire che questo numero è aumentato rispetto alla stagione passata, come speriamo che possa aumentare anche per la stagione futura. È un riconoscimento importante perché la federazione considera le scuole di calcio d'elite il fiore all'occhiello di tutta la nostra attività. Infatti sulle scuole di calcio riconosciute d'elite c'è molta attenzione anche dal punto di vista anche dei centri federali, che adesso prenderanno il nome di Astri, e quindi saranno dei punti di riferimento in futuro per quanto riguarda anche l'aggiornamento delle società, l'aggiornamento dei tecnici, e per questo motivo che diamo grande importanza a queste società. Soprattutto li ringraziamo per gli sforzi economici ed impegno che anche quest'anno, pur con un'attività ridottissima per l'evento, per questa pandemia che tutti conosciamo, ma sono le uniche società che hanno perfezionato l'iscrizione ai campionati, l'iscrizione con i loro tesseramenti. Devo dire che sono state veramente, hanno perfezionato i requisiti loro richiesti per appunto il riconoscimento della scuola calcio d'elite. Hanno un compito importante perché questa targa e questo medaglione che noi andiamo a dare a loro è un bel riconoscimento, ma anche una grossa responsabilità, perché è vero che sono i nostri punti di riferimento, ma è anche vero che loro devono dare l'esempio alle altre società, devono essere di traino delle altre società riconosciute, centri calcistici di base, quindi per noi sono dei punti di riferimento validi e che devono sicuramente trascinare anche le altre società in questo nostro cammino, dove un cammino che vogliamo dare è un cammino di professionalità e di competenza. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione, per essere stati con noi e buon weekend. A presto.